racconta dei viaggi di Kerouac verso il continente nordamericano in compagnia di Neal Cassady, un giovane marginale ladro di auto e appassionato di libri. Il successo di On the Road è immediato, vengono vendute 5.000 copie e stampate 3 edizioni. Kerouac diviene presto il portavoce dell'intero movimento, raggiungendo una popolarità pari a quella delle stelle del cinema americano. Il 4 ottobre del 57 i sovietici lanciano in orbita il satellite artificiale Sputnik, sorpassando gli USA nella corsa allo spazio. I giornali americani accostano ironicamente il successo editoriale di Kerouac e la rinnovata paura americana nei confronti dell'Unione Sovietica. Nascono così i Beatnik, metà Beat e metà Sputnik. Il neologismo non piace a Kerouac, che non vuole essere ridotto ad oggetto di consumo. La guerra ai poeti però è iniziata. Ginsberg è sostenitore di odio, Burroughs è il drogato, Corso è psicopatico, i Beat sono la radice violenta dei teenagers. Non erano certo gli scrittori Beat l'origine della violenza. Loro si limitavano a cantare e a descrivere il disagio di quel periodo. La violenza di cui li hanno accusati i critici è in realtà la violenza della società di massa che attanaglia la vita intellettuale americana negli anni 50. Per me l'unica gente possibile sono i pazzi. Quelli che sono pazzi di vita, pazzi per parlare, pazzi per essere salvati. Vogliosi di ogni cosa allo stesso tempo, quelli che mai sbadigliano dicono un luogo comune, ma bruciano, bruciano, bruciano come favolosi fuochi artificiali color giallo che esplodono come ragni attraverso le stelle e nel mezzo si vede la luce azzurra dello scoppio centrale e tutti fanno... Io sono quel che sono, mi faccio la vita che fai tu. Io vivo ai margini della città, non vivo come te. Io sono poco di buono, lasciami un bacio per te. Sono un ragazzo di strada e tu ti prendi il gioco di me. Tu sei un altro mondo, quello che vuoi, conosco perché vale una ragazza come te. Io sono poco di buono, lasciami pace perché sono un ragazzo di strada e tu ti prendi il gioco di me. Ti prendi gioco di me!